Dopo 2 udienze rinviate, la sentenza d'appello è stata alla fine pronunciata, ma l'esito non è quello sperato. Il tribunale arabo ha confermato la condanna a 6 mesi di carcere per Ilaria De Rosa, l'hostess 24enne di Resana, in carcere a Jeddah, in Arabia Saudita, con l'accusa di detenzione di stupefacenti. Addosso, secondo la polizia del luogo, avrebbe avuto una modica quantità di hashish. L'assistente di volo della compagnia lituana Avion Express dovrà dunque scontare la pena per intero, rimanendo in cella fino a novembre, e al termine di questo periodo potrebbe venire espulsa dal paese mediorientale. La brutta notizia è perché un po' di speranze c'erano che potesse venire a casa il prima possibile, però a 'sto punto dobbiamo accettare la sentenza, quello che è passato in giudicato, questo è il secondo grado di giudizio, che quindi ha dato la conferma che dovrà rimanere fino a novembre. La famiglia di Ilaria rimane in silenzio, familiari e amici della ragazza speravano di accorciare la permanenza nella prigione araba. So che c'è questa richiesta di grazia, però a 'sto punto i tempi mi sa che son corti, so brevi, quindi più che altro il pensiero va ai genitori, alla famiglia che chiaramente è a casa, l'aspetta a braccia aperte e l'arte l'aspetta. Quindi speriamo passino in fretta questi mesi, queste settimane direi ormai. I 3 amici che la sera dell'arresto, il 5 maggio scorso, durante una festa in villa, erano con lei, hanno avuto condanne ben più pesanti. La ragazza aveva sempre respinto le accuse a suo carico e gli stessi amici, con le loro testimonianze, l'avevano scagionata. Ma nulla è bastato a evitarle il duro giudizio dei giudici sauditi, e ora la speranza è quella che la 24enne non subisca vessazioni in carcere. Questa è la preoccupazione maggiore. Speriamo però venga trattata in maniera, non umana sicuramente, ma anche di favore anche per una ragazza che alla fine, sì, ha preso questi 6 mesi, ma vedendo le condanne per i suoi amici, i suoi compagni, direi che era forse la persona da liberare subito.